Devo fare scrambling e masking dei dati dei miei sistemi SAP. Non ci hai mai pensato? Per quali ragioni dovresti farlo? Quali soluzioni posso usare? Ne vediamo una assieme oggi. Nicola, presentati. Ciao, mi chiamo Nicola Blasi, sono Technical Consultant e Line Manager presso EPUs Labs dal 2018. Dimmi in 15 secondi cosa significa fare scrambling e fare masking in SAP secondo EPUs. Prima di tutto è bene precisare che, anche se si sente parlare nello stesso modo di masking e scrambling, quello che EPUs Labs propone è lo scrambling, ovvero la codifica, sia a livello dictionary che a livello database del dato sensibile, in modo che in qualche modo non sia più riconducibile al dato originario. Le vostre soluzioni lavorano in ambiente SAP oppure anche non SAP? Essenzialmente DataSecure lavora in un ambiente SAP, ma sì, esistono varie possibilità per collegare un sistema non SAP a DataSecure. Per eseguire questo mascheramento al di fuori dei sistemi SAP, EPUs Labs può fornire opzioni circa il modo migliore per estendere l'ambito del mascheramento. Lo può fare anche il cliente stesso con le API, le Application Programming Interface, oppure anche insieme a noi ad EPUs Labs e ai suoi servizi di assistenza, ovviamente. Per la parte scrambling esistono già dei modelli di regole da utilizzare nei vostri sistemi? Esistono inoltre delle librerie, ad esempio, per la gestione del GDPR? Certamente noi forniamo con DataSecure due diversi tipi di policy, dove sono elencati tutti gli oggetti attualmente presenti nel nostro repository, che ricorda un repository con un proprio namespace che si chiama /use. Una di queste policy è dedicata allo scrambling degli ambienti non produttivi, con un set di regole per ogni oggetto che tendiamo a scramblare. Una seconda policy invece è dedicata al GDPR e quindi agli ambienti produttivi, mantenendo la compliance con l'articolo 15 e 17 del GDPR, ovvero che è il regolamento generale della protezione dei dati in ambito europeo. È bene ribadire però che queste policy sono poi customizzabili a seconda delle esigenze del cliente. Particolari esigenze di dati sensibili in tabelle custom o standard non evidenziate dalla policy possono essere create ad hoc, andando incontro un po' a quelli che sono i prerequisiti del cliente, ovviamente. Il masking in SAP significa che il dato viene reso non leggibile quando viene presentato all'utente, ma nel database è in chiaro. Nel vostro caso, cosa significa? Nel nostro caso è bene ribadire che noi parliamo di scrambling. Il dato è leggibile, ma modificato seguendo delle regole ben definite, mantenendo comunque la consistenza del dato. Lo scrambling ricordo che avviene sia a livello dictionary sia a livello DB, per non essere più ricondotto al dato originale, ma utilizzabile per i test in ambiente non produttivo. È una soluzione specifica per il GDPR oppure può essere utilizzata anche per altri scopi? No, non è una soluzione specifica per il GDPR, ma è utilizzato per rispondere alle domande più frequenti in ambito non produttivo dal cliente. Una di queste è: ho appena aggiornato il mio sistema di test, posso in qualche modo fare una codifica dei dati sensibili che vengono dall'ambiente produttivo? O altre domande: la protezione dei dati sensibili è sufficientemente valida da soddisfare l'auditing? Altri, poi si sa insomma che negli ambienti non produttivi accedono sistemi e compagnie esterne, e quindi qualcuno può accedere ai dati sensibili che non vede in produzione? O ancora, possiamo scrivere un programma personalizzato per rendere anonimi alcuni record nel nostro sistema di formazione? Sono tutte domande che il cliente si fa e si pone, soprattutto negli ambienti non produttivi. Troppe aziende prendono in mano questi sistemi e hanno a disposizione una quantità infinita di dati. Quello che noi facciamo è quello di permettere la visualizzazione del dato, ma codificato, in modo che possa essere utilizzato per i loro test senza alcun problema. Ci sono dei vincoli o prerequisiti che il sistema deve avere? È compatibile la vostra soluzione con i sistemi S4HANA? Certamente. S4HANA ogni anno rilascia nuove release. EPUs Labs di conseguenza aggiorna il software Data Sync Manager, chiamato con l'acronimo DSM, per renderlo compliant con le nuove versioni. DSM quindi è assolutamente compatibile con S4HANA. DSM in generale, che ha la suite di prodotti che comprende anche DataSecure, supporterà i sistemi anche ERP da ECC6 in su e tutte le S4 release. I sistemi ERP abbandonati, bisogna dire, dal supporto in DSM5 sono 4.6c, 4.7, 4.7 Extension 2 e ECC5. Però sono casi che noi possiamo gestire anche qui con le nostre release precedenti, quale DSM4. Quindi non c'è nessun problema per qualsiasi sistema, posso dire. Raccontaci in poche parole come funziona un progetto tipo in questi casi. Quali sono le principali fasi e attori coinvolti? Allora, il progetto parte soprattutto da coinvolgere gli attori in questo tipo di progetto, che sono essenzialmente due: la parte basis e la parte funzionale, per le varie aree di competenza all'interno del cliente, ovviamente. Il primo, la parte basis, è per le performance del sistema,
in modo che un client mask massivo possa usufruire al meglio delle risorse del sistema. La parte funzionale invece avrà il grosso del lavoro, perché insieme ai consulenti Plus Labs dovrà identificare dove i dati sensibili sono presenti all'interno del sistema, sia lato standard che custom, e come mascherarli per non alterare le normali attività. Tutto questo avverrà in fase di workshop. Si tenderà a fare delle sessioni di workshop a seconda della complessità dell'ambiente, dove interverranno in parte la parte basis, ma soprattutto la parte funzionale. Parleremo con loro di tutto il custom che loro hanno con all'interno dati sensibili, di tutta la parte standard, e troveremo le giuste regole da applicare per questo tipo di attività. E una volta finito il workshop continueremo con le attività e con la prima fase di trial run, in cui noi andremo a verificare step by step se le regole e i requisiti vanno a matchare con quanto richiesti dal cliente, fino a che poi non faremo il client run, in cui noi andremo a fare lo scrambling di tutto il client, e poi successivamente da parte del team funzionale avverrà la validazione del dato. Con la validazione del dato, e se il dato è tutto corretto, faremo le ultime modifiche, e a quel punto rilasceremo la policy che sarà utilizzata per i prossimi refresh dell'ambiente produttivo in ambiente non produttivo. Seguirà poi, se richiesto, un training anche per rendere autonomo il gruppo preposto alla gestione del data secure fino al sign off del progetto. Qual è la tecnologia utilizzata dalle vostre soluzioni? Sono soluzioni in cloud, on-prem, oppure una soluzione basata su ABAP o altro linguaggio di questo tipo? La soluzione Data Secure, che è parte della suite di prodotti del DSM, è essenzialmente una serie di trasporti workbench da implementare sull'escape in scope. Nessun sistema esterno è coinvolto in questo, non andiamo a utilizzare un solution manager o altro. È una soluzione basata su ABAP che si implementa direttamente sull'escape SAP coinvolto nel progetto, senza l'utilizzo quindi di sistemi terzi. Immaginiamo di avere molti sistemi nel proprio landscape e connessi tra loro, ad esempio un sistema S4HANA o un sistema CRM o SRM. È possibile installare il vostro prodotto in un unico sistema, controller, collegato a tutti gli altri sistemi? Questa domanda può essere particolarmente utile nel caso in cui ci sia da fare scrambling su un cliente o un fornitore e questo risieda di fatto in più sistemi. Sì, il data secure e la tecnologia data secure in se stessa può essere in due diversi modi: una in place masking sul singolo client, oppure può essere cross client system, se si intende mascherare contestualmente in maniera ottimale i dati presenti in altri sistemi, ad esempio ECC su CRM, nelle stesse modalità. Il business partner ovviamente su ECC può essere anche presente in altri ambienti all'interno del proprio landscape, e noi cerchiamo in tutti i modi, attraverso se il requirement è quello richiesto dal cliente, di portare lo stesso business partner con lo stesso nome scramblato nello stesso modo anche negli altri client, in modo che il dato possa rimanere consistente. È bene però ricordare che la soluzione deve essere presente anche negli altri sistemi oggetto del cross-client scrambling, quindi questo vuol dire nuove licenze e soprattutto una maggiore complessità della configurazione. Quali sono le metriche per le licenze? Va per utente, per dimensione database oppure altro? La licenza è definita in base alla dimensione del DB essenzialmente. Ogni licenza è creata per un singolo installation number. È bene anche dire che quando viene definita la licenza in base alla dimensione del DB, questo non vuol dire che se negli anni successivi il DB di quel sistema cresce, anche la licenza e i costi andranno a crescere, ma si fa sempre fede al primo dato che noi abbiamo, della dimensione del DB del cliente dove noi stiamo implementando la soluzione. La vostra soluzione è certificata da SAP? Certamente Data Sync Manager DSM è certificato per l'uso e integrazione con SAP e SAP S4HANA. Grazie Nicola per il tuo contributo, speriamo di rivederci presto sul nostro canale.